patrizia meloni conosco il profumo e l'anima e in te ho portato via uno sfolgorio dagli occhi li vidi espandersi pensieri e insegui risposte nel delirio dei riverberi cercando accenni strati apachi presso intimità che velar non potevi le tue mani perfino ondulanti si muovono con armonioso tono come cantassero insieme a un coro ti conosco e sulle curve ti ritrovo nei contrasti le corsie del sopravvivere e nel sottovivere degli indugi dove quizzano emozioni multiforme dimora degli spiriti liberi ma mi sfuggi come il vento amore come sulla riva dove soffia viva appiattendo tracce per inventarle un'altra volta